Questo gioco ti porta via sotto quell'infinito cielo nuvoloso. Shadow of the Colossus era una pietra miliare ieri, che tutt'oggi rimane un traguardo del mondo dell'intrattenimento molto importante. È un'opera d'arte che chiunque l'abbia giocato sa benissimo quanto possa donare nella poesia celata dietro al perdere l'amore, quando nei capelli un po' di blu scuro li colora. Il team Ico crea di nuovo il suo mondo a mo' di bolla di vetro, di linguaggi creati da zero, di ambientazioni esotiche, di contesti estranei, in un'esperienza logorante in tutti i sensi e in completa e sentita sincerità ne è il punto forte. È logorante galoppare nell'infinità delle pianure, è logorante correre a cercare frutti per acquisire più vitalità, è logorante tagliare le code alle lucertole così da espandere la stamina, ed è logorante affrontare i colossi. Rischiare di impazzire nel sentirsi batter forte il cuore in un'atmosfera ricamata ad arte, sfociando nella più totale delle immersioni. È onnipresente il dubbio della giustizia delle proprie azioni in quelle lande delle sacre terre proibite, mutando in indifferenza nell'istante in cui il desiderio di spezzar le ali di quel crudele destino si fa più consistente. Shadow of the Colossus è un caposaldo dell'universo videoludico ed è proprio l'accezione negativa delle proprie azioni, nonostante le più che buone intenzioni, a renderlo il capolavoro che lo contraddistingue. Non significa nulla mettere a repentaglio la propria esistenza nel momento in cui hai perduto ciò che di più bello potesse esserti successo. Eppure, poco a poco i nemici, che in realtà nemici non sono mai stati, daranno un profondo senso di sconfitta nonostante la faticata vittoria. Il simbolismo che poi caratterizza ogni singola battaglia funge da vera e propria metafora al contesto che il nostro personaggio, Wander, vive in prima persona. È triste vedere i colossi che, per quanto mastodontici, si accingono alla morte pur mantenendo il loro tono di soverchiante maestosità. Ma bisogna farsi forza e pensare che è per raccogliere i cocci di una vita immaginaria, ripetersi che non ci si aspettava di finire in situazioni simili e che il motivo per cui si stanno compiendo azioni tanto deprecabili è soltanto perché un indomani lei di nuovo possa sorridere e tanto basta. Le meccaniche di gioco del resto sono molto semplici, tranne quando c'è di mezzo il destriero corvino del nostro eroe, Agro, che per quanto affetto si possa arrivare a provare per lui in determinati punti del gioco, si ha quasi una certa voglia di bresaola. In ogni caso questo titolo, che ha vissuto sull'onorata PlayStation 2, tornando sulla 3 e che ora rivive grazie a una rinnovata linfa vitale su PlayStation 4, è in grado di unire l'azione e un'esplorazione neutrale nel migliore dei modi. Non ci sono oggetti, non ci sono armature speciali, non ci sono armi supplementari, se non attraverso delle prove a tempo e aumento di difficoltà. Arco e spada la fanno da padrone, sono il punto di partenza ed arrivo di un'epopea disperata, capace di rendere partecipe chiunque vi si approcci. Perché la meccanica di gioco immediata, pressoché minimalista, ha un'attrattiva irresistibile. Il tempo di guardare un breve filmato introduttivo, il minimo indispensabile, e Shadow of the Colossus catapulta istantaneamente nel proprio mondo. Se da una parte c'è bisogno di correre incontro ai colossi, dall'altra, per merito delle lucertole e della frutta, si ha sempre l'impressione di essere nel posto giusto. Non c'è da stupirsi se viene preso 9 volte su 10 come esempio per l'arte che incontra il videogioco, dati i picchi altissimi che riesce a raggiungere con immagini semplicissime, silenzi assordanti e colonne sonore incredibili. Un capitolo di storia videoludica cui qualsiasi appassionato del medium dovrebbe avvicinarsi, almeno una volta nella vita. Ma quindi ti ha divertito? No! E lì invece cos'hai? L'ultima versione del gioco.